Ecco, altri test semplici, ma forse un gradino sopra quelli a cui abbiamo accennato prima, sono i test colorimetrici, quelli in cui io aggiungo un reattivo che produce un colore particolare in presenza del principio attivo, ad esempio corretto, o in presenza di principi attivi o di sostanze che non dovrebbero essere presenti nella formulazione. Il caso forse più eclatante è quello nel campo degli antimalarici dell'artesunate. Perché dico il più classico? Perché gli antimalarici sono ancora oggi probabilmente i farmaci più contraffatti. La malaria purtroppo è una delle maggiori cause di morte nel mondo, perché è probabilmente la maggiore causa di morte nei paesi in via di sviluppo. Addirittura ancora decine di milioni di persone nel mondo sono malate e rischiano di morire, e ovviamente una certa parte muore tutti gli anni proprio di malaria. E l'artesunate è uno dei farmaci che più recentemente e con più efficacia sono utilizzati per combattere la malaria. È uno di quelli che ha meno resistenze, che è il problema principale della lotta alla malaria, e quindi probabilmente è uno dei farmaci più diffusi. Non ha un costo elevatissimo, quindi è uno dei farmaci più diffusi e più efficaci. E quindi è chiaro che è su questo che poi si concentrano purtroppo anche, da una parte, i tentativi di contraffazione e per fortuna dall'altra anche gli sforzi per evidenziarli. E quindi, ad esempio, un colorante molto, molto normale, un reagente molto normale, che è il colorante Fast Red, è in grado di evidenziare la presenza di artesunate. Cioè, se noi sciogliamo la nostra compressa in una normalissima soluzione acquosa, aggiungiamo qualche goccia di Fast Red, questo ci colora appunto la soluzione di giallo, appunto evidenziando la presenza di artesunate, mentre diverse altre sostanze, sia assolutamente non correlate, come ad esempio il cloranfenicolo piuttosto che l'aspirina, sia sostanze sempre antimalariche ma meno efficaci o comunque non quelle giuste, come ad esempio la clorochina, il chinino, eccetera, non colorano la soluzione, e quindi questo ci permette appunto di discriminare tra le varie possibilità di sostanza giusta, o perlomeno di base, cioè sapere se c'è il principio attivo, senza ovviamente poterci dire se la quantità è corretta o meno. Solo una veloce parentesi per dire che tra le varie sostanze di cui ho fatto l'esempio ho citato l'acido acetilsalicilico, perché anche questo è un tipico esempio di contraffazione, perché chiaramente il sintomo principale della malaria è la febbre, e l'acido acetilsalicilico, pur costando molto meno dell'artesunate, produce un effetto apparentemente terapeutico e quindi viene molto usato per la contraffazione, perché quando lo prendo io sto meglio, ho meno febbre, ma non perché mi cura la malaria, come farebbe l'artesunate, ma perché artificialmente, tra virgolette, mi abbassa la febbre per l'azione antipiretica dell'acido acetilsalicilico. Quindi è forse quasi peggio come contraffazione rispetto all'assenza del principio attivo, perché se io prendo una cosa che non ha principio attivo, non ho nessun effetto e in qualche maniera sto male, forse posso cercare in qualche altra maniera di curarmi, ma se sto anche meglio quando la prendo, penso di aver preso la cosa giusta, e quindi ho meno possibilità di accorgermi della contraffazione e del fatto che in realtà la malattia sta progredendo senza che io lo sappia, quindi è una contraffazione ancora peggiore di altre. Tra i vari test semplici ci possono essere anche quelli, appunto, come si diceva, che necessitano di strumentazioni molto molto semplici, come la bilancia, piuttosto che un densitometro, eccetera, quindi test di peso, di un indice di rifrazione, viscosità e così via. Sono stati riportati proprio in letteratura casi di contraffazioni che vengono individuate, ad esempio, per un cambio di osmolarità. Il caso tipico era quello del sodio stibogluconato, che è un antiparassitario, quindi anche questo piuttosto usato nei paesi in via di sviluppo,
Oppure, ecco, questo sempre per tornare alla malaria, è stato visto in una ricerca scientifica che utilizzando semplicemente il test colorimetrico di cui parlavamo prima, collegato, accoppiato all'indice di rifrazione della soluzione, che quindi appunto con un semplicissimo rifrattometro da poche centinaia di euro o forse migliaia di euro si può fare, si riescono a evidenziare quasi la totalità. Qui nel lavoro veniva preso come intervallo circa tra il 96 e il 100% dei casi di contraffazione di antimalarici, dei più comuni se non altro. Quindi capite che già con mezzi molto semplici si può avere un effetto molto molto importante per quanto riguarda la prevenzione o il contrasto. Quindi dopodiché possiamo passare al pH e così via. Chiaramente tra i test semplici possiamo considerare anche i test microbiologici, e che sono, come forse ovvio, i test d'elezione per quanto riguarda la contraffazione degli antibiotici, degli antibatterici, perché è ovvio che un antibatterico, diciamo, fra virgolette originale, darà un'inibizione della crescita microbica, mentre il contraffatto probabilmente ne darà una molto minore o non la darà affatto, e quindi test, diciamo, che dà direttamente un responso sull'attività del farmaco. Vista la potenziale ampia applicazione e la discreta efficacia di questi test molto semplici, che si possono fare in maniera immediata e anche sul campo, esiste una fondazione, un onlus, non so come chiamarla, una fondazione senza fini di lucro, che si chiama Global Pharma Health Fund, che produce un cosiddetto mini lab, che è una specie di valigetta portatile, appunto, che contiene tutta una serie di reattivi, di strumentazioni semplicissime, di contenitori, provette, eccetera, eccetera, che sono tutto necessario per effettuare appunto questo genere di test semplici sul campo. E questa borsina, questa valigetta, viene chiamata appunto Mini Lab, viene fornita gratuitamente a chi ne fa richiesta, motivandola adeguatamente. Quindi può rappresentare, appunto, come dicevamo prima, un valido ausilio per la lotta contro la contraffazione nel caso nei paesi in difficoltà e così via, per cui eventualmente ci sono anche i link per l'accesso, se può interessare a qualche diciamo, organizzazione, questo è disponibile.